Spomigliam pesem Mamica moja, scheden leto 1909 in 40. Traduzione, ricordo canzone Mamica moja, imparata a Servola nell'anno 1949. Brava, e io provo adesso a cantare. Mamica moja, je strašno bogata, nima zlata, pa je vendar sa zlata. Zlati so nieni, lepila si je, zlato je nieno, zlato je nieno pred ljubo srce. Traduzione in italiano La mia mammina è straricca, non ha ori, ma è ugualmente tutta d'oro. Sono d'oro i suoi bei capelli e d'oro il suo amatissimo cuore. Brava! Ciao, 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 ciao!